Bond 22.3 Roma, sì, Full Series Throwdown, categoria Intermediate, box di appartenenza, The Cave CrossFit. Facciamo vedere i standard o li facciamo vedere dopo? No, facciamoli vedere dopo. No, facciamoli vedere. No, facciamoli vedere dopo. Sei pronta? Vuoi il timer là? Dai, 2 minuti che ti fanno bollire. Ci deve leggere un minuto. Vado, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, oh. Dai però, Via. Uno. 2, va bene così. 3. 4, sì. 1, 2. Deve essere rapida, la discesa. Respira e vai. 3, 2, 1, vai. Ale, indietro col bilanciere. Indietro col bilanciere. Poi è finito, Ho capito, poi a sbara che fa. Contrario. Giù, vai. Recuperiamo, Ale. Uno. Vai che voli! 2. Così, 3, tutte così.
4, solo 2, Ale. 5, 1, Ale. Apri tanto, apri. Uno. Tornavamo nel troppo, mi ha fatto darci lui prima.